Avventura per Lucchino Visconti di Elsa Morante Hai tu un cuore? La leggenda vuole che tu non l'abbia. Al vedermi che per te mi consumo d'amore, tutti mi dicono Ah, pazza, mangiata dalle streghe, rosa dalle fole, Soldato di imprese disperate, marinaio senza veli, nel remi, Dove t'avventuri? In quali deserti di sabbia, dietro morgane, fuochi fatui E larve canzonatrici tu vuoi spegnere la tua sete nella solitaria morte? Ah, chi ti gettò questa rete, povero pesciolino? Così, dice la gente, ma lasciamo che dica. A chi di te mi sparla, nemica io mi giurai. Per te, mio santo capriccio, volto divino, Senza armi e senza bussola sono partita. Non v'è riposo la speranza mai, a difficili amori io nacqui. Come una rosa in un giardino d'Africa o d'Asia assai lontano, Come una bandiera alzata in cima a una nave pirata, Come uno scudo d'argento appeso in un barbaro tempio, Difficile splende il tuo cuore, il tuo frivolo, indolente cuore, L'eroico, femmineo tuo cuore, il tuo regale, intatto cuore, Il cuore dell'amore mio. Io credo nel tuo cuore. Le caverne terrestri sono tutte una gioielleria, Funerea primavera per le mie feste vanesie, L'ametista viola e l'agata lunare, E i diamanti simili a rose cangianti, E il tuo pazio vetrino, il tuo pazio d'oro. Hanno i cristalli aloni e code di fuoco, Mille comete e lune per la mia notte. M'offron conchiglie i golfi e giochi oceanici, E il cielo boreale riposi e meditazioni. Dolcezze all'aranceto, come salive d'amore, E l'asia graziosa e belve, mie tenere schiave. Le maestà dei re conversazioni m'accordano, E al mio comando s'accendono circhi e teatri, Ma alla conquista io partì d'un frutto aspro, E il tuo cuore. Altro frutto non voglio mordere, Non voglio i doni terrestri, al mio potere mi nego. Il solo mio volere è questa impresa, Alla conquista d'un frutto amaro andai. Le cose amare sono le più care. Segreta, lo so, è la stanza del prezioso cuore che io cerco, Lungo e incerto il viaggio fino al nido di questa civetta fenice, Inesperta son io, compagno ne guida non ho, Ma giungerò alla camera felice del mio bell'idolo. Addio dunque, parenti, amici, addio. Prima bisogna guadare il lago stagnante della paura, E i grandi orgogli oltrepassare fastosa catena di rupi. Snidare bisogna l'invidia che si imbosca i mostri di gelosia, Mettere in fuga. Ah, San Michele e San Giorgio, datemi il vostro scudo. Per notti occhiute, selve purpure, Dove incontrare potrò centauri e ippogrifi, E bere il magico sangue dei narcisi. Si levano poi le triplici mura di Sodoma, Intorno a campo straniero dalle sette torri merlate. Incantare dovrò i guardiani, Riscattare le spose comprate, E a lungo errerò per corti e fughe di scale, Fra un popolo d'echi e d'inganni, Fino alla cara porta, Che arreca la scritta crudele. Indietro, o pellegrina, Non riceve. Ah, fossi io alato usignolo, Fossi io centaura, Ah, sirena fossi io, Fossi io medoro o niso, Che forse a te più amico sarebbe il nome mio, Grazioso cuore. Invece, Lisa è il mio nome, Nacque nell'ora amara del meriggio, Nel segno del leone, Un giorno di festa cristiana. Fui semplice ragazza, Madrina a me fu una gatta, E alla conquista partì d'un dolce cuore. Orché mi presentai, Simi cortese, o amore, Di che temi, o selvatico, D'esser preso al laccio? Ah, no! Della mara pampa la figlia io non sono, D'esser trafitto? Io non ho coltello, Né pungiglione, Né son io sbirra per gettarti in carcere, Né fata, Per averti compagno notte e giorno, Mutato in corvo, Dentro gabbietta d'oro. Ah, dell'impresa non giudicarmi eroe, Leggera è la mia mente più del fuoco, Più che un riccio dei tuoi fulvi capelli, Per la mia pena, Per il tuo vinto amore, Con te soltanto un poco giocare io voglio, Come una foglia scherza con l'ombra e il sole, O una ragazza, Col suo gatto rosso. E poi ti dirò addio. Tu dirai, Lisa, Suppicherai, Lisa, Ah, Lisa, Lisa, Chiamerai, Ma io Ti dirò addio.